Siamo tutti fratelli per lodare il nostro Dio e se abbiamo cominciato con il coro cantando una musica che è del Salmo 150, agora invito tutta la chiesa a lodare il nostro Dio e dire che Lui è santo, che Lui è meraviglioso, che è aquele che ci ha salvato. Alziamo per lodare il nostro Dio. Voglio vedere le mani. Sei
C'è una canzone che è bellissima, si chiama Maranata, e mi piace perché ricorda che sempre che eu sentiva canzoni così mi pensava al cielo e Dio che viene per portare la tua chiesa, e questo è algo meraviglioso. Immaginare che un giorno saremo insieme a Lui e lodare, não com questa voce que às vezes falha, a vezes... Estou falando em português? No? Ah, va bene. Non con questa nostra voce che a volta manca, ma com a nostra voce giusta, com a voce bella, e será bellissimo. Quando eu canto com essa música, e o grande som é belo porque la chiesa canta e questo mi fa felice. E Maranata penso che possiamo fare ancora più bello. Sei la luce mia, tu sei salvezza mia, te mi arrenderò. Se a tuo fianco sto, se tengo la tua mano, nulla temerò. Tu sei santo, Signore. Tu sei degno di onore. Solo in te confiderò, paura non avrò, avanti io andrò, perché so che vivo sei, un giorno tornerai, dal cielo scenderai, per sempre regnerai, alleluia. Invito la Chiesa a portare il suo dízimo e la tua offerta in questo momento. Tu sei la luce mia, tu sei salvezza mia, te mi arrenderò. Se al tuo fianco sto, se tengo la tua mano, nulla temerò.
nostro Dio, nella canzone dice che un giorno ritornerà perché Ele è venuto. E quando è venuto Lui ha dato a vita per noi, ha fatto quello che nessuno poteva fare, né? Che io non so chi voleva fare per me. E io penso, mai darò a vida dei miei figli per qualcuno. Io darò la mia, ma il mio figlio jamais. Ma Dio ha fatto questo, ha dato a vida do tuo proprio figlio per noi. E è algo che noi dobbiamo cantare e esaltare sempre, perché non c'è parole per ringraziare questo, a non ser di lasciare la nostra vita na mano di Lui. Eri prima del creato, uno con l'Altissimo. La gloria sua nella creazione si è rivelata In te, Gesù, ma che nome bellissimo, ma che nome bellissimo, è il nome di Gesù, il nostro Re. Ma che nome bellissimo, nulla è pari a te, ma che nome bellissimo, Gesù il tuo nome. Con te ci hai voluto il cielo, il regno tu hai portato qui. Il mio peccato è stato grande, il mio peccato è stato, ma più grande è stato. il tuo amore. Ma che nome bellissimo, ma che nome bellissimo, è il nome di Gesù, il nostro Re. Ma che nome bellissimo, nulla è pari a te. Ma che nome bellissimo, Gesù il tuo nome. Ma che nome bellissimo, Gesù il tuo nome. La morte hai vinto, il velo hai strappato, ed il peccato hai cancellato. Cieli e terra lodano te, ora viviamo in te, Gesù. Non hai rivali, non hai eguali, ora e per sempre regnerai. Tuo è il regno, tua è la gloria, Gesù il tuo nome noi diamo. Non hai rivali, non hai eguali, ora e per sempre regnerai. Tuo è il regno, tua è la gloria, Gesù il tuo nome noi danziamo. ma che nome potente, ma che nome potente è il nome di Gesù, il nostro Re. Ma che nome potente, nulla
che nome potente è Gesù il tuo nome, ma che nome potente è, Ma che nome potente è il nome di Gesù, il nostro Re. ma che nome potente è, nulla è pari a te, ma che nome potente è Gesù il tuo nome, ma che nome potente è Gesù il tuo nome, ma che nome potente è Gesù il tuo nome. Accomodatevi tutti, fratelli. Una volta al mese il nostro coro partecipa della liturgia del nostro culto e per me è una benedizione perché il coro è ispirante, è ispirativo nel senso che non ci sono delle vanità, non ci sono delle dispute per una posizione, per visibilità e della forma più semplice lodano al Signore. Possiamo fare una pausa glorificando il Signore per la vita del coro? Glória a Dio, o instrumento del Signore, alleluia. E noi che siamo qui, ovviamente salutando i fratelli che ci sono a casa, guardando o streaming, la internet. Noi condivideremo questo testo come appare nel vostro schermo, fratelli, il testo di Gioele, profeta minore Gioele, capitolo 2, dal versetto 12 fino al versetto 17. I fratelli che hanno poca pratica con la Bibbia, giustamente la parte finale del Vecchio Testamento, noi vediamo lì giustamente Daniele, l'ultimo profeta maggiore, noi vediamo adesso il profeta Osea e dopo Osea c'è il profeta Gioele. Gioele capitolo 2, fratelli, dal versetto 12 fino al versetto 17. Gioele capitolo 2, dal versetto 12 fino al versetto 17. Vediamo se la Chiesa è già pronta. I fratelli che hanno trovato riferimento testuale dicono amém. Non sono molto sicuro di questo amém. Avete trovato? Possiate dire amém? Glória a Dio. Così leggo sulla mia versione Gioele capitolo 2, dal versetto 12 fino al versetto 17. Non di meno, anche adesso, dice il Signore, tornate a me con tutto il vostro cuore, con digiuni, con pianti, con lamenti, stracciatevi il cuore, non le vesti, tornate al Signore vostro Dio, perché Ele è misericordioso e pietoso, lento all'ira e pieno di bontà, e si pente del male che manda. Può darsi che Ele torni e si penta e lasci dentro a sé una benedizione, una offerta, una libazione per il Signore vostro Dio. Suonate la tromba a Sion, proclamate un digiuno, convocate un solenne assembleia. Adunate il popolo, santificate l'assembleia, adunate i vecchi, i bambini, e quelli che poupano ancora. Esca lo sposo dalla sua camera, e la sposa dalla camera nuziale. Piangono fra il portico l'altare, i sacerdoti, i ministri del Signore, e dicono: risparmia ao Signore il tuo popolo, e non esporre la sua eredità all'infamia, allo scherno delle nazioni, perché dovrebbero dire fra i popoli: dov'è il loro Dio? Possiamo pregare, fratelli? Signore, abbiamo letto la tua santa e benedetta parola. Applica questa parola al profundo del nostro cuore, che non sia una follia, non sia soltanto qualcosa di emozioni, ma che sia una cosa, Signore, profunda nel nostro essere, che possa toccare la nostra anima e il nostro spirito, e che la nostra posizione, addirittura, Signore,
sia stare completamente connesso in te, al centro della tua volontà. Benedice il tuo popolo, il tuo gregge, Padre Santo, gli ospiti che sono venuti. E adesso, Signore, anche essendo io un vaso debole, che la tua grazia possa darmi le condizioni di parlare nel tuo nome, affinché eu sia un canale di benedizione alla tua chiesa, nel nome di Gesù. Amém. Aleluia. Seconda conversione. Può sembrare un paradosso, paradossale, perché esiste soltanto una unica e soltanto veritiera conversione. Ma il popolo, giustamente, che già conosceva la esistenza di Dio, aveva una fede monoteista nel Dio degli ebrei, un popolo che conosceva tutta la saga, il percorso, l'esito della uscita del popolo ebreo, il popolo di Israele dall'Egitto. Sì, avevano giustamente questa fede collegata in questo Dio. Ma adesso la parola profetica di Gioele è una parola di conversione, di tornare a Dio, non di forma superficiale, non di una forma, fratelli, un finto, una forma teatrale, non una forma epidermica che tocca soltanto la pelle, ma che deve entrare nel profundo del nostro essere. E conversione, fratelli, addirittura della forma più pedagogica, não é um giro de 360 gradi que ritorna al punto de partenza, mas sim um giro di 180 gradi che si cambia la direzione, cioè in cui possiamo dire che noi siamo trasformati, fratelli, di forma completa. Il popolo della prima conversione aveva una conversione religiosa, una conversione di abbigliamento, com tutte le regole, tutte le pratiche sanitarie, tutte le pratiche liturgiche, ma ancora il cuore non era un cuore circuncidato. La circuncisione era soltanto sulla pelle, per i maschi. Ma la vera conversione è quello che l'Apostolo Paolo parla in Romani. Deve essere una circoncisione giustamente, non del prepúcio, non di un penis, ma giustamente una vera conversione che proviene da dentro, una conversione dal cuore. Così vuol dire, fratelli, la conversione è giustamente cambiare la direzione di una vita per gli idoli, per stare adesso unicamente nella direzione di un unico culto a Dio. La vera conversione non è una consapevolezza: io sono bravo, io sono una buona persona perché pago le mie tasse, lavoro 8, 10, anche 12 ore al giorno, ho un compromesso con la mia famiglia davanti a Dio, fratelli. Tutte queste cose sono le immondizie, fratelli, perché la nostra vita è sporca. Nessuno potrà apresentar-se davanti al Signore dicendo: io sono santo, io sono puro, perché noi non siamo davanti a Dio, noi siamo tutti peccatori. La conversione è abbandonare la autogiustificazione personale e prendere possesso la giustificazione che proviene da Dio. È solo Dio che può rendere l'essere umano santo attraverso il sacrificio di Gesù. É abandonar o governo dell'ego, o governo dell'io, per adesso stare nel governo di Dio. Dio è il Signore della mia vita. Chi gestisce, chi governa la mia vita è il Signore. La conversione è tutto quanto accade da parte di Dio, fratelli, per coloro che sono spiritualmente morti, ma che diventano adesso vivi per la gloria del Signore. E questa cosa, fratelli, está anche collegato a un pentimento profundo di conoscimento di peccati e avere la fede in Cristo Gesù. Utilizzando alcuni testi paralleli, fratelli, giustamente per rafforzare questa idea, Marco capitolo 1, versetto 15. Vangelo secondo Marco capitolo 1, versetto 15. Il tempo è compiuto, il regno di Dio è vicino, ravvedetevi e credete al Vangelo. È un cambiamento radicale, fratelli, anche in ciò che crediamo, anche nella nostra forma di pensare. Alcuni hanno giustamente una filosofia, una teologia propria
in quello che tocca la spiritualità, ma la nostra forma di credere non sarà come le filosofie orientali, non saranno giustamente qualcosa gnostica, non è giustamente pensare nella reincarnazione, ma giustamente avere una fede sana nella parola del Signore, credendo giustamente in Cristo. Seconda cosa che possiamo anche dire, fratelli, utilizzando il testo adesso di Luca capitolo 9, versetto 23, è impossibile immaginare una vera conversione se non possiamo sottolineare quello che appare nel capitolo 9, versetto 23. Diceva poi a tutti: se uno vuol venire dietro a me, rinunci a se stesso, prenda ogni giorno la sua croce e mi segua. La conversione è anche una chiamata, fratelli, per prendere la nostra croce. Ah, ma devo giustamente passare per una sofferenza, mutilar-me, giustamente devo avere una passione giustamente per la sofferenza, essere sadista, vedendo gli altri, o anche tocca a me, essendo masochista? No. Gesù está parlando di prendere la croce giustamente in una cosa chiamata rinunzia. Se qualcuno non sa cosa è rinunzia, non ha vissuto una vera conversione, fratelli. È giustamente abbandonare, lasciare, mettere a parte quello che danneggia, quello che lascia immunda la nostra anima, cioè i peccati. Noi dobbiamo giustamente fare la rinuncia, e questo rappresenta giustamente la croce. E noi possiamo parlare di conversione collegata alla croce, ognuno di noi. Ne abbiamo delle rinunce da fare per l'amore di Cristo. E per l'ultimo, fratelli, il testo di Romani capitolo 6, dal versetto 12 fino al versetto 14. Romani 6, la lettera di Paolo ai Romani capitolo 6, dal versetto 12 fino al versetto 14. Non regni dunque il peccato nel vostro corpo mortale, per obbedire alle sue concupiscenze, e non prestate le vostre membra al peccato come strumenti di iniquità, ma presentate voi stessi a Dio come dei morti fatti viventi, e le vostre membra come strumenti di giustizia a Dio. Infatti il peccato non avrà più potere su di voi, perché non siete sotto la legge, ma sotto la grazia. La conversione è diventare, fratelli, una nuova vita. In poche parole, essere liberi del peccato. Essendo una nuova criatura, fratelli, avendo un cuore nuovo, avendo questa fede, avendo pentimento, fratelli, adesso noi non siamo schiavi del peccato. Il che è schiavo è giustamente sotto un giugo, una condizione insormontabile. Ma adesso noi siamo più schiavi, siamo chiamati figli di Dio. E la nostra prospettiva deve essere una prospettiva per l'eternità. Giustamente glorificare il Signore, capendo che il peccato non ha potere su di noi, ma se il peccato ha potere su di noi, noi dobbiamo valutare la nostra conversione e siamo chiamati a passare per la veritiera conversione. E nel nostro esempio didático, fratelli, la seconda conversione. Joel é um profeta que ha descrito il caos, um profeta que ha giustamente rivelato un messaggio di Dio attraverso un crollo econômico, davanti un periodo di crisi, e una crisi che è proveniente da Dio, fratelli. Dio permette la crisi, ma anche è il Dio che rimuove il suo popolo dalla crisi. Dio permette la crisi affinché il popolo possa pentirsi, possa rivalutare le loro priorità, possa passare per un processo di risignificato, avere un significato veritiero, giusto, sano. E adesso Dio permette la crisi, ma anche rimuove il suo popolo dalla crisi. E se possiamo guardare Gioele capitolo 1, fratelli, parlerò alcune cose di forma introduttoria affinché possiamo capire un po' il contesto. Il testo di Gioele capitolo 1, versetto 4. L'avanzo lasciato dal bruco l'ha mangiato il grillo, e l'avanzo lasciato dal grillo ha mangiato la cavalletta, e l'avanzo lasciato dalla cavalletta ha mangiato la locusta. Giustamente sono venute le piaghe degli insetti che hanno rovinato tutta la produzione agricola.
E pouco che restava è venuto il grillo dopo. E quello che possiamo dire che era restato come un frammento, una cosa molto frazionata è venuta la cavaletta e a locusta e ha distrutta tutta la produzione agricola. Parlando com o nosso fratello Elias, che lavora em campanha, alla Valle di Valpolicella, dopo questa grandinata che abbiamo sentito qua a Mantova, Porto Mantovano, Goito, Marmirolo, possiamo dire, non è vero, Elia, che la produzione di questo anno è completamente distrutta. Tutte le vite, fratelli. E le poche vite che sono rimaste sono ancora ferite dal colpo della grandine. Vuol dire che non ci sarà giustamente la produzione da uva, per il vino e altre cose perché è venuta una grandinata. Anche se per noi la grandinata e per me, fratelli, è un agente di Dio che amando l'attenzione nostra, perché Dio è che controla la forza della natura, non è Satana, non sono i suoi demoni, è Dio. E se Dio ha permesso, fratelli, questo pregiudizio, se Dio ha permesso giustamente la rovina nei campi, è perché c'è un proposito. Il profeta giustamente sta sottolineando che Dio permette la piaga, ma anche permette nel versetto 6 che un esercito inimigo potesse venire giustamente all'incontro della nazione di Israele. Un popolo forte e innumerevole è salito contro il mio paese. I suoi denti sono denti di leone e a mascella da leonessa. Uau! Nonostante, fratelli, il pregiudizio del campo adesso vem giustamente un attacco dell'inimico contra noi che già siamo deboli, anche noi che non siamo fortificati. Não è il momento in cui noi siamo lì giustamente in gamba, abbiamo una grinta da combattere perché stiamo lamentando tutto quanto è accaduto, ma è venuto inimigo. Adesso, fratelli, anche la offerta al tempio è giustamente sminuita. Nel versetto 11, capitolo 1, versetto 11: disperatevi agricoltori, piangete viticoltori a causa del grano, dell'orso, perché il raccolto dei campi è perduto. Ok, se la prima parte, se il bruco, le cavaletta, la locusta hanno distrutto tutto, c'erano degli agricoltori, non possiamo stare guardando dietro, quello che è passato. Quello che è distrutto. Noi dobbiamo lavorare, dobbiamo impegnarsi per recuperare, perché giustamente la base della nostra economia è il lavoro. E adesso ci sono degli uomini che cominciano a seminare per terra, che cominciano a coltivare la terra, ma anche quello che era ancora in terra, fratelli, come dirà il testo, il versetto 17, la vita è secca, si rovina già il solo. Lá il seme non germoglia, fratelli, non viene, non si punta fuori, perché anche nel secondo ciclo adesso ci sono delle perdite. E adesso nel versetto 16, não è forse scomparso il cibo davanti ai nostri occhi? Non c'era niente da mangiare, fratelli. La gioia e la esultanza non sono forse scomparse della casa di nostro Dio? Al punto che davanti a questo cenário la gente non aveva motivazioni per cercare a Dio. Guardando le circostanze esterne, come mangeremo? Come sopravviveremo davanti alle situazioni così? Non c'era neanche loro animo. Come potevano loro esultare e gioire nel culto? E per finire, fratelli, versetto 19, versetto 20. A te, Senhor, io grido, perché il fuoco ha divorato i pascoli del deserto. La fiamma ha consumato tutti gli alberi della campagna. Adesso, fratelli, conclude la forma più bizzarra, più strana, più difficile da sopportare. Prima viene la peste, dopo viene l'attacco inimico, dopo c'è un desiderio di ripartire novamente per seminare, ma anche quello lì è distrutto. Adesso la terra, essendo árida come un deserto, cosa viene? Il fuoco. Il fuoco viene e rovina quello che possiamo dire che è rimasto. La erba sulla terra.
al punto che nel versetto 20 gli animali selvatici rivolgono a te, stanno clamando gli animali a Dio, perché i corsi d'acqua sono inariditi, il fuoco ha divorato i pascoli del deserto. Anche gli animali selvatici, noi domestici, non avevano cosa da mangiare, adesso gli animali cominciano a clamare a Dio per la loro situazione. E adesso noi siamo dentro di questa introduzione nel capitolo 2. Il profeta parte giustamente dicendo: è necessario suonare la tromba a Sion. È necessario suonare la tromba a Sion, capitolo 2, versetto 1. E anche nel capitolo 2, fratelli, nel versetto 15, suonate la tromba a Sion. La tromba deve essere suonata, deve avere un rumore, deve avere giustamente un alerta, deve avere una chiamata. La chiamata per Sion, non una chiamata, un non suonare la tromba alle altre nazioni. Questa cosa è molto interessante. A volte, fratelli, noi vogliamo suonare la tromba affinché gli altri possano vedere. Vogliamo suonare bene la tromba di forma troppo alta, troppo intensa, affinché gli altri possano sentire i rumori che provengono da noi. Ma il messaggio profetico è suonare la tromba per voi di casa, per il popolo, per ogni famiglia di Israele. È un movimento contrário alla vanità, fratelli. È un movimento completamente contrário a coloro che cercano la gloria, la visibilità, il riconoscimento. Coloro che vogliono essere riconosciuti per quello che fanno anche per il Signore. No. Se noi dobbiamo suonare la tromba, se noi dobbiamo fare un movimento di chiamata, non è per gli altri, affinché la gente possa vedere, ma giustamente una chiamata interna, all'interno delle famiglie, all'interno delle case, all'interno del tempio, all'interno di ogni contesto domestico, affinché possiamo chiamare l'attenzione del popolo, che è tempo di tornare al Signore con tutto il cuore, anche con digiuni, anche con pianti e con lamenti. E dirà il testo che devono essere stracciate il cuore, non le vesti, una pratica religiosa, una pratica culturale, come un protesto. Si rompevano le vesti come un protesto inammissibile. Io non sopporto, io non accetto, come se stracciare le vesti potevano sorprendere Dio. Un movimento religioso, culturale, possa chiamare e sensibilizzare il cuore di Dio. Ecco Dio, sono qua, stracciato le mie vesti, ho rotto il mio pantalone. Come se queste cose chiamassero l'attenzione di Dio. Non chiama l'attenzione di Dio, perché queste cose non valgono assolutamente niente. La cosa che importa per Dio não é o externo, quello che importa per Dio è l'interno. Devono essere stracciate, fratelli, il nostro cuore. Não é no nosso aspecto fisionômico, não é um estereótipo, não é la cosa, não é um truco, não é la vestimenta, mas é qualcosa que provém de dentro, uma coisa que provém justamente dell'intimo del nosso essere, que provém do nosso cuore. E desastre evidenciado nel texto está chiamando il popolo per un avvedimento, un pentimento. Cosa si devono fare nella hora di crisi, fratelli? Davanti a una tale crisi così, che la grandinata non è stata niente paragonata a quello che Joel ha vissuto nei suoi giorni. Joel está descrevendo que a crise que il popolo está affrontando ci sono degli elementi spirituali. La Dorotella, tornata in Italia, è andata in mercato, è sorpresa con i prezzi degli ingredienti in Italia. Que inflazione che noi stiamo vivendo, fratelli. Qualcosa que custava €1 adesso está custando €2. Una cosa que custava dei centesimi adesso vanno. E se parliamo adesso del riso mantovano, uau, ma que coisa alucinante.
Ci sono degli elementi spirituali in cui o profeta Joel sta giustamente rafforzando, chiamando l'attenzione dietro la crisi, dietro agli eventi economici, dietro tutta la scarsità dei cibi, esiste giustamente le fondamenta spirituali in cui noi non possiamo ignorare. E può darsi che personalmente stai vivendo una crisi que toca os seus sentimentos, a tua existência, a tua identidade, a tua origem, ai tuoi sonhos, a tua perspectiva de vida, adesso se ferma, perché sono tanti desideri nel tuo cuore e tu se senti bloccato perché vive um momento de crise. Crisi coniugale, crisi ministeriale, crisi spirituale, tuttavia Dio está chiamando a tua attenzione. Perché deve firmar-se com quello que está fazendo. Interessante, quando tu entra nella carroça del treno, existe lá escrito, soltanto em caso de emergência para utilizar questo freno, não é verdade? Perché quello freno, como uma forçatura, obbligherà la pilota, giustamente, non lo so se chiama pilota, la pilota del treno, a frenare perché c'è qualcosa che non va. La crisi giustamente è un alerta, è una lampada rossa che sta suonando, che noi dobbiamo frenare, dobbiamo fermarsi, noi dobbiamo bloccare il nostro movimento perché la forma, la condotta nostra non va bene. E se cerchiamo di insistere, le cose saranno peggiori, fratelli. Cosa fare in un momento di crisi, fratelli? Não existe un'altra soluzione se non cercare Dio. Nel momento della crisi, la unica soluzione è rivolgersi a Dio. Non con la superbia e l'arroganza. Dio, siamo nello stesso livello. Tu sei mio amico, io sono tuo collega. Della forma più umile, Signore, vivo una vita di disastro, lontano dei tuoi sentieri, lontano della tua presença, Signore. Signore, scusa perché ho preso delle decisioni nella carne, nell'impulso, di forma impulsiva, Signore, perdona-mi. E questo cercare Dio, e questo rivolgersi a Dio deve essere una cosa personale. Immaginatevi pure una crisi domestica. Estou aspettando la mia moglie avere una posizione spirituale. Oppure una donna, estou aspettando il mio marito perché lui è sacerdote, il capo della famiglia. Se lui prende una decisione così, anche noi prendiamo una decisione. Negativo. Perché è una cosa personale. Tu, nella figura singolare, devi rivolgersi a Dio. Se gli altri non fanno, independente di loro, prendi la decisione tu. Il tuo cuore deve essere giustamente cambiato, il tuo cuore deve essere fortificato, la tua vita deve essere cambiata, parte da te. E noi vediamo nel testo, fratelli, che questa cosa ha una urgenza. Proclamando anche in digiuno che parleremo. Versetto 16, fratelli, capitolo 2, versetto 16, adunate il popolo, santificate assembleia, adunate i vecchi, i bambini, e quelli che poupano ancora, esca lo sposo dalla sua camera, la sposa della camera nuziale. È molto interessante perché, paragonando la parafrasi di Gesù, uno che desiderava seguire Gesù, ma io voglio seguirti, ma ho un problema, devo risolvere il lutto, siamo in un funerale, lascia che i morti seppelliscano i loro morti, vieni tu a seguirmi. Non è una cosa per domani, fratelli, non è una cosa nella settimana prossima, oppure dopo il Ferragosto, perché adesso deve rilassare, dopo le vacanze, è una cosa adesso, subito, il nostro momento è ora. E não é uma coisa só per gli adulti, è per i vecchi, anche per i bambini che devono pentirsi, fratelli. Perché è una cosa personale, è una cosa immediata e è una cosa profonda, fratelli. Non è qualcosa scenica, superficiale, commossa delle emozioni.
Ma una cosa, fratelli, una decisione profunda, non è religiosità, ma una trasformazione di mente, giustamente una nuova posizione. E questo rivolgersi a Dio, fratelli, deve essere com diligência, digiuno. Perché digiuno? A gente já era com fome, já não havia absolutamente niente da mangiare, dovevano adesso digiunare. Digiunare, fratelli, não como prática religiosa, ma como una ferramenta per sensibilizzare il nostro spirito. E questo è giustamente lo scopo del veritiero digiuno, fratelli. Ok, sto digiunando perché ne ho una causa personale. Pode digiunare ovviamente, fratelli. Ma il principale riflesso, il risultato del digiuno, che la tua anima è sensibile. Tu lascia adesso, minimizza la fame fisica e adesso comincia a essere affamato di Dio. Al ponto che si dirà, digiuno è fame di Dio. Se hoje sei não está numa fome de Dio, numa fame de desiderio de congregare, numa fame de adorare il Signore, passa per un digiuno che la tua anima sarà sensibilizzata. Lascerà di essere un credente tiepido, freddo, un credente insensibile, diventerà un credente fervente. Questo è lo scopo del digiuno. Affliggere la nostra anima per desiderare il Signore. Bambini vecchi, anche la classe sacerdotale, perché il giudizio comincia all'interno della casa del Signore. Tutti devono ritornare e a venire con sincerità alla presenza del Signore. Il blocco, la struttura che noi abbiamo letto, fratelli, che è dal versetto 12 fino al versetto 17, è giustamente un frammento storico. Finendo il versetto 17, viene il versetto 18. Che adesso tutto cambia. Il Signore ha provato gelosia per il suo paese e ha avuto pietà del suo popolo. O versetto 19 prosegue. Il Signore ha risposto, adesso è la risposta. Nós vediamo il testo, una parola dopo l'altra, un versetto dopo l'altro, ma adesso il versetto 19. Dopo la chiamata al pentimento di rivolgersi a Dio, il versetto 19 è un altro ciclo temporale. È il momento che Dio rivela la sua risposta davanti a un periodo che non appare nel testo. Ma questo popolo, i vecchi, i bambini, la classe sacerdotale, i politici, cominciano a cercare Dio. E la risposta del Signore nel versetto 19. E ha risposto e ha detto al suo popolo: ecco, io vi manderò il grano, vino, óleo, voi ne sarete saziati. E não vi esporrou più all'infamia tra le nazioni. Il popolo, quando comincia giustamente a cercare il Signore, il problema è giustamente il fornimento, il problema giustamente era la merce che non aveva cosa da mangiare. Adesso il provvedimento viene. La gente riesce a mangiare grano, anche il superfluo, il vino, óleo, e voi sarete saziati. Tanti che rinnegano una chiamata, una vocazione, perché sono preoccupati cosa mangeranno. Cosa che tanti che non prendono una posizione con Dio, di essere quello che devono essere una chiamata missionaria, pastorale, perché sono preoccupati per i vestiti, sono preoccupati per il mangiare, sono preoccupati per il vivere. Tutte le cose in cui il Signore ha ordinato che noi non dobbiamo essere ansiosi. Il popolo è preoccupato, la terra è bruciata, inimigo è giustamente promosso nel sconfitto, la terra non ha forza per germogliare, per dare la vita. Ma adesso viene la parola del Signore, è Dio che dà la vita, è Dio che cambia la storia, è Dio che cambia il quadro, è Dio che cambia una città, è Dio che cambia le persone, è Dio che cambia una nazione. Se existe um texto paralelo, fratelli, que nós possiamo utilizzare di forma sicura, è il testo di 2 Croniche, capítulo 7, versetto 14. Alcuni già conoscono in memoria. Se il mio popolo, su quale invocato il mio nome, si umilia, prega, cerca la mia faccia, si converte le sue vie malvagie, e io lo esaldirò dal cielo, gli perdonerò i suoi peccati, che è la cosa più importante, la parte spirituale, e la seconda cosa importante,
guarirò il suo paese, in altre versioni, guarirò la loro, la sua terra. La terra è guarita quando ci sono degli uomini e le donne che cercano il Signore in profondità, com sincerità, che se umilham davanti ao Senhor, e não vale soltanto uma experiência epidérmica de pele, sensazioni, é freddo, é calo, oh, pele doca, ma una cosa che va dentro del nostro essere, fratelli. Já visto l'esperienza delle persone che passano per un cancro terminale e riescono a sopravvivere, hanno una nuova prospettiva di vita. Se não valorizzavano il tempo, se não valorizzavano la famiglia, adesso tutto è riconfigurato. Delle persone che hanno avuto incidenti, fratelli, adesso al fondo tutti sono morti, io sono rimasto, sono un miracolo. La gente ridefinisce la loro vita. Dio è maggiore che un incidente di macchina. Dio è più forte un'esperienza con Gesù, fratelli, che una guarigione di cancro, perché Gesù è l'unico che può dare una nuova vita. E noi a volte, fratelli, passiamo per questa nuova vita e sembra che continuiamo nella stessa pratica, pensando per noi stessi, spegnendo il nostro tempo con le cose inutili, utilizzando il nostro vocabulário, fratelli, con le cose e discorsi banali. E noi dobbiamo giustamente passare per quello che autore sacro in 2 Croniche 7,14 ci dirà. Un popolo quando invoca, si umilia, prega, cerca la mia face, si converte le sue vie malvagie. Il Signore ascolta del cielo, perdona i peccati, che è la cosa più importante. Il Signore guarisce il paese, la nazione. Il Signore guarisce giustamente il paese, la nazione. Adesso nel versetto 20, allontanerò da voi inimico. Se prima il Signore aveva permesso la guerra, adesso il Signore allontana la guerra. Perché la guerra aveva una funzione didattica, i combattimenti avevano una funzione didattica. Per pentirsi, per umiliarsi. Adesso siamo pentiti, siamo giustamente allineati con la volontà del Signore, con sentieri dell'Eterno. Non ha perché la guerra. Nemico, va via. Generale di guerra, allontanati. Re pagano, va via. Perché il Signore adesso finisce la guerra. Versetto 22. Não temete o animali selvatici, perché i pascoli del deserto reinverdiscono. Perché gli alberi portano il loro frutto, il fico, la vite producono abbondantemente. Adesso gli alberi ritornano a apresentare il loro frutto. Anche i pascoli, la erba che não c'era, perché era un deserto, diventerà verde. Versetto 23. Voi figli di Sion, gioite, rallegratevi nel Signore vostro Dio, perché vi dà la pioggia d'autunno in giusta misura e fa scendere per voi la pioggia, quella di autunno e quella di primavera come prima. È passato il periodo di siccità, fratelli, non c'è adesso la aridità, perché anche la terra è umida, perché il Signore invia la pioggia. Già abbiamo vissuto dei momenti di aridità, di una siccità grande qua in Italia. Credo che è stato l'anno scorso, 2 anni scorsi, anche il livello del Lago di Garda abbassato di forma allucinante, perché ci sono gli impatti fisici, atmosferici, ma che il punto iniziale è qualcosa spirituale. A volte noi pensiamo, perché ci sono tanti cambiamenti climatici, è tutto l'uomo, perché è l'uomo. Alla fine, fratelli, chi permette tutte le cose è Dio. È Dio che controlla. Se ha avuto un tsunami, fratelli, ma che cosa terribile, un Dio buono che permette il tsunami. Più preoccupato com il nostro benessere fisico, Dio está preoccupato com a nossa salvezza, fratelli. Se noi andiamo al cielo, se noi andremo alla condanna eterna.
E se é necessário utilizar ele agente atmosférico per chiamare la nostra attenzione, il Signore farà. E texto prossegue. Versículo 24. Le aie saranno piene di grano, e tieni traboccheranno di vino e d'olio. Novamente na força da abundância, versículo 25. Vi compenserò dalle anata divorata dal grillo, dalla cavaletta, dalla lacusta e dal bruco. Il grande esercito che avevo mandato contro di voi. Chi ha inviato la piaga, fratelli? Nel capítulo 1, Dio. Cosa il Signore sta parlando adesso? Vi compenserò delle anate divorate dal grillo, cavaletta, locusta e bruco. Il grande esercito che avevo mandato contro di voi. Dio está parlando di compensazione. In altre parole, Dio está parlando di restituzione, fratelli. Il tempo perso, il tempo che è stato divorato, il tempo che è stato danneggiato, il tempo che è stato perso a livello della produzione agricola e altre cose, sarà compensata di una cosa nova che il Signore farà. É muito interessante, fratelli, perché a volta é per guadagnare e noi dobbiamo perdere. Já sentito questa massima? Per guadagnare e noi dobbiamo a volta perdere. Imagina, fratelli, tu deve dar um salto. Eu não sono bravo, anche adesso, senza forma fisica, è difficile fare qualcosa, falou na bruta figura. Ma se io devo fare um salto, cosa devo fare prima? Novamente nel teatro do pastore, momento scenico. Devo dar um salto lì, a minha meta é de lá. Ma prima devo ritornare per prendere l'impulso. Devo giustamente organizzarmi e vuol dire a volta di retrocedere, andare indietro per giustamente superare l'ostacolo. Ci sono delle perdite significative, fratelli, che ti faranno guadagnare più avanti. Não lamentar-se pelle perdite da adesso. Não piangere per la sofferenza. Não piangere per la crisi, perché la risposta per la crisi è rivolgersi a Dio, cerca Dio, e Dio cambia completamente la nostra storia. Dio cambia completamente la nostra casa. Dio cambia completamente la nostra nazione. Dio cambia tutto quanto è attorno a noi, fratelli. Perché è un Dio che compensa, fratelli, un Dio di restituzione. Perché è una disciplina, perché è pedagogico. Perché alla fine, perché il Signore sa, conosce tutto quanto ne abbiamo bisogno. Le perdite dal grillo, dal bruco, la locusta, le cavalette, não se paragoneranno, fratelli, com o novo que o Signore farà. Versículo 26. Mangerete a sacietar, loderete em nome del Signore. E la cosa più incredibile adesso nel versetto 27. Conoscerete che io sono in mezzo a Israele. Ok, quando Dio transforma, possiamo mangiare bene. Noi che era davanti a un lungo periodo di digiuno, non c'era vino, non c'era olio, non c'era carne, non c'erano i bestiami, non c'era niente, non c'era frutta del campo, frutta della stagione. Dio può dare, Dio può dare. Uau, aleluia, o inimigo é allontanato, oh, maravilha, glória ao Senhor. Mas a coisa più importante, que a presença de Deus será restaurada, fratelli. E a presença de Deus é melhor que uma fruta, é melhor que uma buona grigliata, fratelli, é melhor que um bom vinho, fratelli, é melhor anche se sappiamo che i nemici sono lontani da noi, perché la presenza del Signore è il maggiore premio, fratelli. E só possiamo stare con questa presenza quando il nostro cuore è giustamente allineato con il Signore. E per concludere, fratelli, o orologio já Páscoa avançato já 1 minuto e 10 secondi. Versetto 28 e concludo. Dopo questo cosa? Un pentimento, conversione. Haverá che io spargerò il mio spirito su ogni persona. Hoje nós abbiamo un movimento del pseudo spirito, fratelli. Le manifestazioni spirituali che non sono precedenti di una vera conversione. Movimenti spirituali, carismatici, que não provengono di un vero pentimento,
di un tornare al Signore con tutto il cuore in profondità, non di forma superficiale. Il movimento e riempimento do Espírito é uma consequência, fratelli, quando i nostri focus, quando siamo focalizzati nel Signore e niente di più. E adesso noi pregheremo, fratelli, farò la prima preghiera, noi canteremo con coro, dopo farò una preghiera finale. Ma io voglio chiamare aqui la tua attenzione affinché le parole possano essere rimaste dentro del tuo cuore e não essere qualcosa que venga a essere perduta, ma che possa entrar em tuo orecchio e justamente essere custodito nel tuo cuore. Padre Santo, em nome de Jesus, Senhor, permette la crisi, ma il Signore è il Dio anche che rimuove la crisi della nostra vita, Padre Santo. Se la origine è il Signore, la soluzione è anche il Signore. Se il Signore apre la ferita, il Signore è l'unico che può guarire la ferita, Signore. E per questa cosa, Signore, noi non facciamo un giro di 360 gradi, ma noi facciamo un giro di 180 gradi. Cambiamo completamente la direzione di una via, di un controllo umano, per aderendersi, Signore, e sottomettersi completamente alla volontà del Signore. Adesso, Padre Santo, attraverso questa canzone che sia anche la nostra preghiera, Padre Santo, e che possiamo accettare tutto quanto il Signore già prepara per noi. Ma il Signore desidera non le nostre vesti stracciate, ma il Signore desidera giustamente un cuore rotto davanti a te. Che ci sia, Padre Santo, un movimento veritiero, genuíno, proveniente dalla anima e dello Spirito, nel nome di Gesù. Amém. Si camminerò nella notte, tu cammini con me, il tuo amore mi salverà. Se mi perderò, so che tu il mio aiuto sarai, la tua mano mi coprirà. Io non ho paura, perché so che sei con me, e perché tu sei con me. Chi temerò, tu non mi lascerai mai, anche se la notte è buia, tu non mi lascerai mai, quando il vento soffia forte, tu non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Posso già vedere una luce che risplende per me, e più del sole mi scalderà. Il buio finirà e per sempre con te resterò. Non ho timore, avanti andrò. Io non ho paura, perché so che sei con me, e perché tu sei con me.
per sempre con te resterò per adorarti, per adorarti. Posso già vedere una luce che risplende per me, il buio finirà e per sempre con te resterò per adorarti, per adorarti. Tu non mi lascerai mai, anche se la notte è buia. Tu non mi lascerai mai, quando il vento soffia forte. Tu non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Voglio chiamare la tua attenzione. Finisco con questo dato storico. Nella seconda guerra mondiale, Hitler aveva un progetto, un sogno: invadere e conquistare la Russia. Una cosa che aveva idealizzato anche Napoleone. Napoleone giustamente ha invaso la Russia, giustamente nell'inverno intenso della Russia. 400.000 uomini perirono. Adesso Hitler, sapendo che le città erano bruciate, perché mobilizando um exército grande é necessário provvedimento, cibo da mangiare. Mas lui está guardando justamente tudo, está mancando tudo. Mas suo ímpeto era più grosso, conquistare. Aveva questo desiderio, conquistare, ma c'erano delle evidências. Rússia é troppo grande. Mobilizare um exército em um inverno. Hanno bisogno di riscaldarsi, di mangiare, di nutrir. Ma lui non è firmato. Cosa è successo? La sconfitta. Non sto parlando, fratelli, di Napoleone, non sto parlando di Hitler, ma sto parlando di uno che è maggiore che una nazione, maggiore che la Russia. Il Signore sta rivelando tante cose affinché tu não prossegua, starò adesso decodificando, utilizzando giustamente o italiano semplice. Stai lì insistindo em un rapporto, stai giustamente lì insistindo em una decisione, stai lì giustamente insistindo em una passia, una mania. Il Signore ci ha rivelato: fermati. É tempo de cambiare la direzione. Sto permettendo la crisi affinché tu possa donar-se, consegnare-se, girare la tua vita e mi cercare con tutto il tuo cuore. Quando c'è questo giro, questa conversione, tutto cambia. La guerra esterna cambia. La guerra interna, fratelli, que existe um combatimento qua dentro, cambia. E nosso contexto cambia, fratelli. Ah, ma un momento che la inflazione è alzata adesso, l'euro non vale assolutamente. Ma Dio cambia. Con poco Dio fa diventare molto. Non mancherà assolutamente niente, perché Dio giustamente ricompenserà, farà la restituzione. Come ti piace questa parola? Mi piace restituzione. Ma è necessário um passo di fede. É como, Signore, não voglio continuare con questa vita. Eu voglio um cambiamento. E voglio che la restituzione, il cambiamento, sia unicamente promosso da te. Questa parola è venuta nel mio cuore con un proposito. Perché non stava per parlare di Joel oggi, fratelli, ma Signore lì, Joel. Ok. È perché in questo momento tu di crisi, il Signore è una soluzione nel nome di Gesù. Il momento adesso è per una risposta semplice, obiettiva, e che non possa trattenere, che tu non possa trattenere quello che o Spirito Santo sta ti spingendo a fare. Prenda una decisione di rivolgerti al Signore. Voglio pregare per tutti coloro che stanno vivendo, non voglio descrevere qual è la crisi,
ma è un momento di crisi. Alcuni passano la crisi per sentimenti, per una passione, passano una crisi per la età. Adesso sono na mesa età, sono in crisi. Não voglio sapere la crisi. Mas se é um momento de crise na tua vida, stai cercando a solução do Senhor, te invito a venire qua davanti em nome de Jesus. Como la vera conversione, que não é strappare giustamente le vesti, ma strappare il cuore. Não é sonare la tromba, sono qua, no. É uma tromba que se deve sonare al suo ambiente interno, é per te, é um alerta. E eu voglio que Dio me sostenga, me fortifica e cambia questo momento de crise na minha vida. Este pure del tuo posto, men noi lodiamo em nome de Jesus. É um momento de sincerità, de autenticità. Vivo questo momento, non ho vergogna, perché ho bisogno di Dio e nessuna cosa altro. Vieni qua, voglio fare questa preghiera per la tua vida. Se é um momento de crise, se é um momento que stai cercando le risposte, mas Senhor, ha parlato oggi al tuo cuore. Anche che sia in un unico ponto, Senhor, ha parlato al tuo cuore. Vieni qua, em nome de Jesus. É tempo de ritornare, fratelli. Não é tempo de prosseguir. Dobbiamo giustamente fare quello movimento dietro, per giustamente fare quello salto, giustamente saltare la muraglia, saltare l'ostacolo. Ma tu devi fermarsi nel nome di Gesù per dare questo impulso. Lodiamo l'Eterno mentre io prego. Si camminerò nella notte, tu cammini con me, il tuo amore mi salverà. Se mi perderò, so che tu il mio aiuto sarai, la tua mano mi coprirà. Io non ho paura, perché so che sei con me, e perché tu sei con me, chi temerà, chi temerà. Tu non mi lascerai mai, anche se la notte è buia. Tu non mi lascerai mai, quando il vento soffia forte. Tu non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Posso già vedere una luce che risplende per me, e più del sole mi scalderà. Il buio finirà e per sempre con te resterò. Non ho timore, avanti andrò. Io non ho paura, perché so che sei con me, e perché tu sei con me.
lascerai mai quando il vento soffia forte. Tu non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Tu non mi lascerai mai, anche se la notte è buia. Tu non mi lascerai mai quando il vento soffia forte. Tu non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Posso già vedere una luce che risplende per me. Il buio finirà e per sempre con te resterò per adorarti, per adorarti. Posso già vedere una luce che risplende per me. Il buio finirà e per sempre con te resterò per adorarti, per adorarti. Tu non mi lascerai mai, anche se la notte è buia. Tu non mi lascerai mai quando il vento soffia forte. Tu non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Tu non mi lascerai mai, anche se la notte è buia. Tu non mi lascerai mai quando il vento soffia forte. Tu non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Non mi lascerai mai, non mi lascerai mai. Facciamo un applauso a Gesù, gloria a Dio, accomodatevi pure fratelli, stiamo arrivando al momento finale del nostro culto, noi dobbiamo fare la nostra propaganda abitudinale di tutti gli eventi. Questo mercoledì, fratelli, stiamo finendo per gli ospiti che stanno guardando una decorazione, cos'è Grazia Transformante, è una campanha, tutti i mesi siamo lì riflettendo, focalizzati su questo tema, Grazia Transformante. La grazia del Signore, questo premio in cui noi non meritiamo, ma il Signore ha donato attraverso il sacrificio di Gesù per la nostra vita. Finiremo questo mercoledì e ci sarà anche un agape, ci sarà lì una festa, una radunanza per mangiare dopo il culto, ovviamente, né, fratelli, dopo il culto. E tu potrai portare le bevande, un piatto dolce e un piatto salato. Giuliana. Vorrei ricordare che manca pochissimo per la nostra conferenza delle donne a ottobre e il nostro hotel, Parco Hotel 4 Stelle, colazioni, pranzo e cena, e noi crediamo che Dio parlerà di forma molto speciale. Abbiamo camera di 3, camera da 2 no, penso che di 2 solo nella struttura laterale, non vale? Sì. Però quello che ti voglio dire è che tu possa stare in preghiera, perché noi crediamo che il Signore cambierà la nostra visione. A volte noi accettiamo le accuse di Satana, accettiamo di alcune cose che non impedisci di servire al nostro Dio. Chi tu sei? Perché Dio ti ha creato? Qual è il tuo scopo? È questo che parleremo e tu sei il nostro invitato. La caparra per firmare il posto è di 35 euro. Ancora abbiamo posto dentro per quelli che finiscono da pagare tutto prima e già siamo vicini a 100 doni. Gloria a Dio. Salute fratelli con la pace di Dio. Avete mai meditato con gratitudine al significato di essere qui in chiesa al culto?
Io penso che qui sia veramente un privilegio essere qui, perché qui troviamo 3 cose molto potenti: l'amore di Dio Padre, la potenza del sangue di Gesù Cristo e la potenza dello Spirito Santo che ci aiuta ad essere veramente cristiani migliori. Ecco perché è con gioia che voglio, da parte mia, ma ovviamente da parte del Pastore Evandro e del Ministero di Accoglienza, ringraziarvi e dirvi che siamo felici di avervi avuti oggi i nostri ospiti in questa chiesa. Ovviamente questo grazie è rivolto a tutti, ai fratelli storici della chiesa, a fratelli che magari sono di un'altra chiesa e che oggi sono nostri ospiti, e anche a chi è magari per la prima volta che viene in chiesa, o magari è la seconda o la terza. Possiamo garantire che qui troverete sempre una forte e grande accoglienza. Alle persone nuove incoraggio anche, se avete delle domande, se volete informazioni, se anche avete bisogno di preghiera, perché la preghiera è la medicina più potente che possiamo avere e che Dio ci provvede. Quindi augurandovi anche una buona settimana santa, sempre guardando Gesù Cristo, vi ringrazio per essere qui. Ciao a tutti, sono qua per ringraziare la Chiesa per le preghiere che avete fatto per quanto riguarda il campo junior. Vi ricordate che vi ho chiesto di pregare che i nostri giovani potessero fare veramente esperienze con Dio. Ebbene, questa settimana abbiamo veramente avuto, questa settimana che è passata, abbiamo avuto una settimana meravigliosa. Veramente i giovani hanno avuto delle esperienze con Dio. Vi chiedo di pregare che tutto quello che hanno ascoltato lo Spirito Santo possa sigillarlo, ok? E che possa continuare quei cambiamenti che devono fare nella loro vita. Grazie tanto. Fratelli, per domenica prossima iniziamo un nuovo módulo da Scuola Biblica Dominicale. Noi studieremo la lettera di 2 Timoteo e sarà adesso ministrato dalla nostra carissima sorella Lida Idolari. Eccola là, chi non conosce la sorella Lida, va bene? E non lo so se ci sono altri annunci da fare. Abbiamo finito, fratelli. Chiederò al Pastore Salvatore venire fare questa preghiera finale. E dopo ci sarà il post-ludio, l'opportunità di dare un abbraccio forte e augurare una buona settimana ai nostri cari fratelli in Cristo Gesù, e Dio ti benedica potentemente. Signore, vogliamo ringraziarti con tutto il nostro cuore. Grazie perché le crisi nella nostra vita servono, e grazie perché tu le mandi perché vuoi cambiamento, Padre. Vogliamo ringraziarti per la parola che tu ci hai dato oggi, e fa che veramente ne possiamo fare tesoro, Padre Santo. Adesso che l'amore di Dio Padre, la grazia salvatrice del nostro Signore Gesù Cristo e le dolci consolazioni dello Spirito Santo di Dio siano su tutti noi e su tutto il suo popolo, sparso su tutta la faccia della terra, ora e per sempre. Amen. Amém. Innalziamo-ti, fratelli, com o pós-lúdio, com o nosso belíssimo e benedetto coro. Nós finiremo questo culto. Ministra, augura una buona settimana in Cristo. Aleluia. Sei potente,
segue